Dopo una battaglia legale lunga 5 anni, il Tribunale Civile di Vicenza ha condannato il comune di Rosà a risarcire i figli di Giulia Salvalaio, la donna di 88 anni annegata in una roggia il 24 settembre 2016. Fra risarcimento vero e proprio e spese processuali, il municipio dovrà versare a tutte le controparti oltre €500.000. L'88enne, originaria di Martellago, dove aveva vissuto nelle frazioni di Maerne e Olmo, si era trasferita a Rosà nel 2011 per vivere con la figlia, che aveva così potuto seguirla al meglio per le sue patologie. Quella tragica notte l'anziana era uscita di casa in vestaglia e pantofole fino ad arrivare nella zona industriale del paese. Qui l'aveva scorta anche un automobilista di passaggio. Alla fine era caduta in una roggia senza riuscire a rialzarsi ed era affogata. La sua scomparsa era stata notata dai familiari solamente al mattino successivo e dopo poche ore di ricerche il cadavere è stato ritrovato nel fossato. I parenti, accompagnati nel percorso risarcitorio dallo studio 3A, avevano ravvisato responsabilità in carico alla pubblica amministrazione, sottolineando come la roggia non fosse in alcun modo segnalata o delimitata e come non vi fossero divieti d'accesso al termine del marciapiede. La sentenza ha destato stupore nell'amministrazione comunale di Rosà, che ha già fatto appello. È una sentenza scioccante che ci è rimasta veramente, ci ha colpiti tutti, una sentenza che va a dare ragione naturalmente a chi ha lasciato incustodita una signora di Alzheimer certificata, dando la colpa a un comune perché non ci sono dei parapetti su una roggia. Il comune di Rosà ha una miriade di rogge per cui dovrebbe cambiare e sistemare tutte le rogge. Credo che il giudice in merito non sia entrato. Sotto l'aspetto finanziario il comune è coperto perché naturalmente è garantito dall'assicurazione,